Ciao ragazzi, io sono Wendy e oggi voglio condividere con voi, mentre raccolgo i canovacci e le tovaglie lavate dal balcone, un pochino come riesco a gestire il tempo tra lavoro, casa e famiglia. Penso a quanto sia importante trovare un equilibrio. Di solito quando non siamo in vacanza ci svegliamo molto presto, ma in estate, quando siamo tutti a casa, ci piace dormire. Solo io, con il caldo e i lavori di casa, approfitto delle mattinate fresche per fare le faccende. Così posso godermi anche un po' di relax e il primo caffè della giornata con la famiglia. Sistemare le cose al loro posto è un gesto che mi dà tranquillità e mi aiuta a sentirmi più serena, anche se la casa non è perfettamente pulita. Quando tutto è al suo posto, sembra sempre più ordinata e accogliente, e questo rende le pulizie meno pesanti. Ricordate, mettere le cose al loro posto e fare la differenza nella nostra giornata. Quasi sempre quando prendiamo il caffè organizziamo la nostra giornata, soprattutto se non abbiamo già programmi precisi da seguire. La routine del mattino è molto importante perché ci aiuta a partire bene e con calma. Per esempio, molte volte inizio la giornata preparando qualche lavatrice, lasciando che i letti e la casa prendano un po' d'aria, oppure mettendo in ordine la lavastoviglie. Queste piccole cose ci aiutano a sentirci più organizzati e pronti ad affrontare il resto della giornata. La routine mattutina ci dà una sensazione di controllo e molta più energia. Una volta finita la routine di tutti i giorni al mattino, usciamo. Sia per andare al lavoro o, come nel nostro caso, per passare del tempo di qualità con la famiglia. Anche i giorni più tranquilli possono essere produttivi per la nostra anima. Una passeggiata all'aria aperta, una colazione in un posto carino tutti insieme, sono momenti semplici ma belli che ci aiutano a sentirci più felici e rilassati. Questi momenti ci fanno sentire più vicini agli altri e ci danno energia per affrontare meglio il resto della giornata. Quando lavoro da casa cerco di organizzare bene le mie giornate, dedicando momenti specifici alle pulizie e alle faccende domestiche, ma senza dimenticare di prendermi delle pause per ricaricarmi. E anche se lavoro fuori casa, finite le faccende riesco a dedicare del tempo speciale alla mia famiglia, perché anche loro sono una grande motivazione per mantenere tutto in ordine. Alla fine, trovare il giusto equilibrio tra lavoro, pulizie e famiglia ci aiuta a sentirci più felici e serene ogni giorno. Questa volta siamo andate anche dalle Ramelin, cercando un pezzo di legno. È stato bello vedere tutte le cose diverse che ci sono in negozio e scambiare qualche consigli di gusti con mia figlia. Alla fine l'abbiamo trovato facilmente tra tanti altri materiali.
Per fare le mie pulizie di casa ho trovato un mio sistema, che per ora, con i miei orari e le mie attività, funziona bene. Ho diviso la casa in due parti. Un giorno pulisco la cucina, la sala da pranzo e il bagno, anche se il bagno lo pulisco velocemente ogni giorno. Un altro giorno mi occupo delle camere, del corridoio e ancora del bagno. Durante queste pulizie faccio anche i compiti giornalieri o settimanali. Settimanali come cambiare le lenzuola, lavare il frigorifero o sistemare la dispensa. Giornalieri come rifare il letto, passare l'aspirapolvere sul pavimento, sistemare le stoviglie pulite. Quando ho un po' di tempo e sono carica, pianifico anche una pulizia più approfondita di qualche stanza. Il mio consiglio è di fare le pulizie un po' alla volta, senza cercare di fare tutto in una volta sola, perché così si evitano stress e si riesce a mantenere la casa sempre ordinata senza troppa fatica. Però il consiglio più grande che ti regalo oggi è di mettere le cose al loro posto. Non ti dico di nascondere tutto nell'armadio o di far finta che il disordine non ci sia, perché non serve. Si tratta di fare le cose con cura e di sistemare tutto subito dopo aver finito. Così la casa rimane ordinata e piacevole per tutti. È importante anche chiedere agli altri di aiutare, con gentilezza, quando serve. Ricorda che una casa pulita e ordinata si ottiene solo se tutti contribuiscono. E questo rende l'ambiente più bello e più facile da vivere per tutti noi. Il congelatore di questo frigo fa del ghiaccio e oggi tocca toglierlo e pulire questo vano. Come sempre tiro fuori tutto e uso acqua e aceto per pulire bene e senza usare prodotti troppo aggressivi. Per queste macchie più fastidiose uso la pietra bianca, che aiuta a rimuoverle facilmente. È anche un detersivo ecologico e molto utile, soprattutto quando ci sono macchie difficili o calcaree. Le fa andare via senza fatica. Per finire rimetto tutto al suo posto e faccio andare il frigo normalmente. Lascerò il cuscinotto bello pronto pulendo il pavimento con la lavapavimenti.
E lasciamoci aiutare, già sia delle persone che ci circondano, se non ce la facciamo, o dagli elettrodomestici. Oggi ci sono tanti strumenti e attrezzi che ci aiutano a fare le pulizie più facilmente e in meno tempo. Una delle pulizie che non faccio molto spesso sono le finestre. Di solito le pulisco bene una volta al mese o ogni 2 mesi. Fortunatamente in casa non abbiamo bambini piccoli, quindi le finestre durano più a lungo senza sporcarsi troppo. E quando piove stiamo attenti a chiuderle bene per evitare che si sporchino di nuovo subito. Per pulirle ho spostato le piante in modo da avere spazio e poi le pulisco con acqua e ammoniaco, che è un detergente efficace. Alla fine asciugo i vetri con un panno pulito e così restano belli brillanti e trasparenti. Abbiamo preso questo pezzo di legno per creare una piccola mensola dove mettere le piante, così avranno più spazio per crescere e stare bene. Per proteggerlo l'ho coperto prima con del nylon e poi con questa carta. Ora le piante possono crescere meglio e hanno più spazio. E la finestra è tutta pulita ed entra più luce. Come vi dicevo prima, delegare i compiti è una buona strategia per avere una casa più pulita e in ordine. Sto tagliando un pomodoro e ho fatto del riso. Anche se oggi mia sorella mi ha lasciato fatte delle polpette, molto spesso fa mio marito da mangiare, perché a me non piace molto cucinare. Per quanto riguarda quanto durano le mie giornate, tra lavoro, faccende di casa e famiglia, penso che siano simili a quelli di tutti gli altri. La chiave sta nel riuscire a trovare un buon equilibrio.
imparare a gestire bene il tempo e soprattutto essere pazienti con se stessi. Così si può affrontare tutto senza sentirsi troppo stanchi o sopraffatti. Spero di essere stata di buona compagnia. Spero anche che se è la prima volta che ci vedi, ti venga voglia di guardare altri video e di iscriverti al canale. Mi fa piacere condividere un po' di tempo con voi e spero che vi sia piaciuto questo video. A tutti voi che siete qua, vi mando un grande abbraccio e ci vediamo nel prossimo vlog di Wendy. Ciao!